Oggi proverò a fare un test del suono dei Termignoni che ho montato sulla mia Hypermotard 950 SP. Godiamoci qualche ripresa che ho fatto così per farvi vedere come stanno sulla moto. Inoltre spero che vi sia utile e di vostro gradimento. Ed adesso andiamo ad accendere la moto. Allora, facciamo questa prova. In questa parte del video cercherò di farvi sentire il suono dei Termignoni con la moto in movimento e non da fermo statica, perché il suono cambia molto. Non aspettatevi grandi prestazioni in più rispetto all'originale da questo Termignone, però posso dirvi che il suono si fa molto più cupo e il rilascio scoppia come non mai e secondo me il sound è bellissimo. E se questo video vi è piaciuto potete iscrivervi e con il vostro ditone cliccare con un bel like. Ciao ciao a tutti!